che in poche ore erano già stati rimossi dalle forze dell'ordine per istigazione all'odio. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimiz son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Guardo i video e la cosa che mi colpisce ancora una volta è la giovanissima età di questi ragazzi che usano parole cariche di grande enfasi, spesso con intenzioni strumentali, su temi delicatissimi come quello religioso o identitario, con il rischio di appiccare incendi difficilmente contenibili e le cui conseguenze, per chiunque, sono imprevedibili. I lupi grigi corrono dei rischi per le dichiarazioni che fanno? Die Grauen Wölfe sind keine Islamisten und deshalb werden sie ignoriert, als weniger gefährlich gesehen. Man beschäftigt sich wenig damit. Quali sono le realtà tra quelle che lei studia che sono più preoccupanti? Es gibt Gruppierungen, die sind nicht gewaltbereit. Sie haben aber eine Gesellschaftsideologie, die sie auf fast demokratische Art und Weise umsetzen wollen, die aber dann letztendlich die Demokratie abschafft. Das ist für mich langfristig gesehen viel gefährlicher als die marginalen Kleingruppen, die terroristisch aktiv sind. Ringrazio e saluto Claudia Danschke. Grazie a lei ho potuto capire che non sono i gruppi estremisti islamici a rappresentare una minaccia per l'Europa che condanna d'ufficio qualunque forma di radicalismo. La vera minaccia che potrebbe minare le fondamenta della democrazia e del voler vivere insieme in Europa è rappresentata dal nazionalismo. Non importa se questo proviene dalla Francia, dall'Italia o come nel caso dei lupi grigi dalla Turchia, oggi questi gruppi difendono le loro idee, giusto o sbagliate che siano, professandosi democratici e portando avanti la causa religiosa, non più in nome di Dio, ma in nome di un valore di estrazione storico-culturale. Con il cambiamento di questo parametro, la strada per una legittimazione politica diventa quindi possibile. A Berlino incontro Kasim Erdogan, uno psicologo turco che si occupa con la sua fondazione di aiutare i suoi connazionali a integrarsi in Germania. Secondo lei la caduta del muro ha accentuato o ha ridotto quelle che potevano essere delle discrepanze tra etnie? Auf jeden Fall. Gleich nach der Wende, so ab 1991 bis 1994, hat die Ausländerfeindlichkeit und die rassistischen Übergriffe auf hier lebenden Migranten vor allem in den neuen Bundesländern zugenommen. Und das hat das Zusammenleben von Migranten und Deutschen erschwert. E invece siamo adesso nel 2010, qual è la situazione in questo momento? Die Lage ist ernst, aber nicht hoffnungslos. Und wenn jeder was tut und wach bleibt und die, sage ich mal, Menschenfremdenfeindlichkeit nicht hinnimmt und miteinander im Gespräch bleibt, können wir gemeinsam noch was daran machen. Quale ruolo la religione gioca in queste divisioni ideologiche di cui stiamo parlando, in questa concezione di estremismi, soprattutto parlando della Germania per quanto riguarda la dialettica tra protestantesimo e l'Islam, che per via della presenza di turchi è la seconda religione del paese? Eine sehr große Rolle. Wir haben in Deutschland noch nicht geschafft, dass die Religionen miteinander reden und sich gegenseitig tolerieren. Wenn man die Frage so stellen würde, brauchen wir mehr Moscheen in Deutschland, wäre meine Antwort nein, keine Moscheen, weil wir Ausbildungsplätze brauchen, Arbeitsplätze brauchen, Zukunftsperspektiven brauchen. E qual è il punto in comune che c'è tra i tedeschi e i turchi? Come si risolve questo problema? Gemeinsamer Punkt ist eine Sprache, die beide verstehen können. Das kann logischerweise Deutsch sein, dass wir hier Deutsch lernen und dass wir gemeinsam für dieses Land, in dem wir leben, unsere Heimat ist jetzt Deutschland, dass wir uns für Deutschland entscheiden. Wir müssen den Menschen die Möglichkeit geben, dass sie das Neue kennenlernen, entdecken, gemeinsam.
Jede Kultur ist ein Schatz, jeder Mensch ist ein Schatz. Dann können wir gemeinsam hoffnungsvoll in die Zukunft gucken. Camminando lungo le strade di Berlino non posso non ripensare al valore simbolico del muro. Quel muro che, snodandosi per più di 155 km, ha diviso due mondi antagonisti per quasi 30 anni in un confronto ideologico che ha quasi generato una terza guerra mondiale. Ora che anche quell'ultima inquietante metafora della guerra fredda è caduta, l'Europa di oggi si confronta con le difficoltà sorte dall'unificazione, problemi legati all'integrazione e alla comprensione del diverso, di cui un simbolo emblematico è rappresentato dal burqa. Dalla Francia alla Danimarca, passando per l'Italia, il dibattito sul burqa attraversa l'Europa. Ma il primo paese che ha messo al bando il velo islamico integrale è il Belgio, ora in attesa del via libera anche da parte del Senato, che renderà definitivo il provvedimento. Je pense que la burqa, ce n'est pas un signe religieux, c'est un signe politique avant tout. C'est l'affirmation d'un certain nombre de valeurs qui sont contraires aux valeurs fondamentales et aux valeurs universelles. If you're not a threat to anyone, then there's nothing wrong with wearing who you are, what you are, and being accepted. It's a multicultural society we live in. Interdire, ça va trop loin, je pense. Oui. La figure, c'est à Dieu. Non, moi je suis pas pour la burqa, moi c'est mon opinion personnelle, parce qu'en dessous d'un habit pareil, on ne sait pas chi è en dessous. Anche la Francia ha approvato un provvedimento di legge che proibisce il burqa. Se la legge passerà anche alla valutazione del Parlamento, le donne che si metteranno addosso il velo integrale saranno costrette al versamento di una multa. Chi invece costringe una donna a portare il velo rischia anche 1 anno di detenzione. Una risoluzione che preoccupa Mohamed Moussaoui, presidente dei musulmani di Francia. Nous avons fait part au chef du gouvernement de l'inquiétude des musulmans de France. Le chef du gouvernement nous a rassuré de faire en sorte que le projet de loi prévu ne fasse aucune mention sur le côté, si j'ose dire, religieux. Ma le reazioni al provvedimento non si fanno attendere ed ecco cosa succede al 26esimo incontro dei musulmani francesi, che ha tra i suoi obiettivi quello di facilitare il dialogo tra governo e comunità musulmana. Un raduno che ha chiamato a raccolta circa 150.000 fedeli. Pour moi, l'islam, c'est ça, et l'intégration, c'est ça. Donc après, bon, il y a certaines personnes qui comprennent pas. Enfin, c'est pas facile de comprendre l'intégration. Pour les Français qui sont nés ici, pour moi, je suis pas française. C'est ça, c'est la solidarité, fraternité, et il faut la liberté pour tout le monde. Si on regarde les statistiques des femmes qui portent la burqa par rapport aux musulmanes, c'est insignifiant. En fait, c'est créer un sujet à partir d'une minorité. Cette islamophobie, en fait, qui existe et qui fait en fait une gêne parce qu'on est contré dans beaucoup de domaines. C'est-à-dire dès qu'on souhaiterait faire évoluer les choses par rapport à la société, parce qu'effectivement il y a des différences qui sont notables et qu'on doit prendre en compte, dès qu'on souhaite lever la tête, il y a quelqu'un qui est là pour essayer de la couper. Il tema dell'Islam suscita preoccupazione anche in Italia, dove il 65% delle persone si è pronunciata a sfavore del burqa. Ma in alcuni casi la preoccupazione può suscitare un vero e proprio allarmismo, come testimonia Don Giulio Tam, qui intervistato da Radio Tele International Crotone. Ci troviamo di fronte a un'invasione religiosa, non c'è integrazione, questo è un piano probabilmente diretto da forze mondiali anticristiane di farci invadere da popolazioni che non hanno niente a che fare con la nostra civiltà per farci sparire. Per Don Giulio Tam, 1,90 m di altezza, valtellinese, la tonaca è soltanto una camicia nera più lunga. Il sacerdote dichiaratamente fascista è noto infatti per la sua militanza politica. Dai saluti romani, ai comizi in piazza, alle benedizioni dei cortei neofascisti fino alle messe pronunciate per commemorare il duce. Se i papi, se i santi, i nostri padri non avessero difeso l'Europa, noi saremmo islamici. Noi non ci vergogniamo delle crociate, noi siamo orgogliosissimi, anche se gli uomini di chiesa di oggi sono diventati modernisti e liberali, gli uomini di chiesa sono diventati pacifisti. Non sono più i papi, i vescovi, i preti che resistevano alle persecuzioni, che erano combattenti. Noi abbiamo bisogno adesso di ritrovare l'esempio dei veri combattenti per la fede. Infatti Forza Nuova parla del rimpatrio umanitario, bisogna aiutarli a casa loro. Forza Nuova è un movimento politico neofascista di matrice cattolica in cui milita Don Giulio Tam. La formazione di estrema destra è guidata da Roberto Fiore, già condannato dalla magistratura negli anni '80 per associazione sovversiva e banda armata. Ma l'uomo riesce a scappare alla cattura, rifugiandosi in Inghilterra, dove attende che i suoi reati cadano in prescrizione.
fatto che avviene nel 1999, permettendogli così di rientrare in Italia dopo 19 anni di latitanza. Nel frattempo però Londra stringe amicizia con Nick Griffin, attuale leader del BNP, che riesce in soli 10 anni a passare da una condanna per incitamento all'odio razziale ad una carica di europarlamentare. Sempre durante gli anni della latitanza, Fiore riesce anche ad accumulare ricchezze tali da permettergli di fondare nel 1997 Forza Nuova, che nel 2009 candida proprio Don Giulio Tam come possibile sindaco di Bologna. È inutile prendersela con l'immigrato che va per la strada, certo, quello è quello che ti dà in concreto fastidio. Il problema sta nel Parlamento italiano, il problema sta nel Parlamento europeo. Quando tu ormai hai permesso di arrivare, come fai a non dargli il diritto di voto? Adesso dicono che non glielo daranno, non è vero. Il liberale prima o poi gli darà il diritto di voto. Avendo il diritto di voto faranno il partito islamico e non potranno evitarlo perché i liberali sono fatti così. Diritto alla poligamia, inferiorità della donna, macellazione non igienica. Io ho sentito un'alta autorità islamica dire: noi con le vostre leggi vi invadiamo e con le nostre vi domineremo. Questo non è integrazione, questo è la vittoria dell'islamizzazione nel nostro diritto. A seguito delle parole espresse da padre Giulio Tam, è doveroso chiarire che il religioso non rappresenta in nessun modo il pensiero della Chiesa, che anzi ha già preso delle contromisure nei suoi confronti, sospendendolo a divinis. Dov'è la forza dell'Islam? La sua convinzione religiosa. Loro si fanno saltare in aria 1.300 milioni, un'esplosione biologica incredibile, sono un popolo giovane, convinto, aggressivo. State attenti. Per questo che i liberali, i comunisti saranno sempre sotto, gli altri vinceranno sempre, perché questi sono materialisti, non gli conviene morire. Questi invece si fanno saltare in aria. Ma Don Giulio Tam è solo il tassello finale di un mosaico che dimostra quanto anche la Chiesa abbia la necessità di rimettersi in discussione. La catena di scandali legati alla pedofilia che l'ha vista coinvolta in numerosi paesi d'Europa ha turbato la coscienza di milioni di cittadini che si riconoscevano nei suoi valori. Il mondo è diventato come è diventato, laicismo liberale, ateismo marxista, divorzio, aborto, eutanasia, omosessualità, bambini agli omosessuali. Il Padre nostro che nei cieli, secondo me, ci manda addosso una prova proprio per purificarsi. Nel mio viaggio intorno all'Europa ho conosciuto molte persone, visto molte cose, ma soprattutto ho visto la religione ed i suoi simboli al centro di una campagna di strumentalizzazione da parte di una politica che si annuncia sempre più radicale e sempre più violenta. La religione oggi, quando cessa di essere un'esperienza di fede, diventa l'affermazione di appartenenza ad un mondo, ad una cultura, o forse, molto più semplicemente, diventa il simulacro di un'identità europea in crisi e ancora in cerca di se stessa. La popolazione musulmana nell'Unione Europea è più che raddoppiata nell'ultimo trentennio e raddoppierà di nuovo entro il 2015. Secondo le statistiche, nel 2050 sarà di fede islamica un cittadino europeo ogni 5. Come saranno integrati questi cittadini? Che diritti avranno? E in che misura condizioneranno l'identità del vecchio continente? A queste domande l'Europa di oggi non sa ancora come rispondere ed è proprio su questo terreno di incertezza che si muovono oggi nazionalisti e identitari. Come sempre, fateci sapere cosa ne pensate. Scrivetemi a vanguardproject@current.com. Grazie per essere stati con noi e arrivederci. Ebbene, avrete senz'altro intuito che questo servizio risale davvero a qualche anno fa, infatti si parla del presidente francese come Sarkozy e non l'attuale Macron, ma su questo l'argomento sicuramente rimane di grande attualità, ma la cosa che preoccupa, direi forse in maniera maggiore, è il fatto che i dati che vengono dati, scusate il bisticcio di parole, durante questo servizio, riportandoli all'attualità, diventano ancora più preoccupanti. E quindi non ho parole per questo
servizio. Naturalmente non aggiungo altri giudizi perché, come sapete, Radio Bluff International preferisce farvi conoscere gli argomenti, parlarvene e poi lasciarvi riflettere su quello che vi abbiamo proposto, anche perché ciascuno di noi ha poi le proprie idee e quindi